Ancora non ho equilibrio Ancora non ho equilibrio Ancora non ho equilibrio Ancora non ho equilibrio Oh, bravo! Vi faccio la presa a casa. Ah! Che contengono l'odore di questa cosa. Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Quanto sei caruccio! Che c'è? Chi ti guarda? Chi ti guarda con questo naso nero? Eh! Questo naso nero! Buttati per te! Vieni qua! Che bello! Che bello questo picco! Che bello questo picco! Vieni qua! Piccolo! Piccolo! Vi non ricorda ilpendello che è nozello. Piccolo! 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 Grazie a tutti.